Stalking a mezzo stampa, Talmi della CGIL è durissimo. Succede in Iran, non certo qui da noi, dice. Il sottosegretario alla giustizia Ostellari incontra le associazioni di categoria sul piatto il Tribunale della Pedemontana. Tribunale della Pedemontana, imprenditori d'accordo, salverà il centro storico della città. Anche dei bottoni nella sacca contenente le ossa ritrovate a Stoccareddo, forse la soluzione dell'enigma. Scattano le indagini sul ponte di Ruana, sarà senso unico alternato per 2 settimane da lunedì. All'Irigem di Rosà tutto esaurito per il corso di specializzazione dedicato ai restauri e ai restauratori. Diventa un caso politico l'aiuola azzerata senza autorizzazione a San Martino di Lupari. Clamorosa maxi fusione del calcio bassanese, si lavora per unire Bassano, Cartigliano ed Eurocassola. Un cordiale buonasera a tutti voi telespettatori. E sul reato di stalking a mezzo stampa ipotizzato nella vicenda Bramezza, il segretario della SILC CGIL Nicola Atalmi è durissimo. Cose che possono succedere in Iran o nella Russia di Putin, dice, non certo qui da noi. Il rischio è che se valesse il tema che un qualsiasi soggetto pubblico o politico potrebbe denunciare un mezzo di informazione perché mi stai criticando troppo, ecco, sono cose che potrebbero succedere in Iran o nella Russia di Putin, non penso che possano accadere nel nostro paese. La libertà di stampa è un bene prezioso, sancito dall'articolo 21 della Costituzione. Un bene da custodire con cura e attenzione, perché c'è il rischio che venga messo in discussione il diritto di raccontare ai cittadini quello che succede fuori dalla porta di casa. Parole di Nicola Atalmi, segretario regionale della categoria che rappresenta i lavoratori delle telecomunicazioni e del sistema radiotelevisivo. Parole che riportano l'attenzione sul reato ipotizzato dalla Procura di Vicenza nella vicenda che vede indagato l'ingegner Giovanni Iannakopoulos per i servizi delle redazioni di Rete Veneta e Antena 3 sull'U7 Pedemontana e sul DG Carlo Bramezza. La Procura parla infatti di un reato di stalking a mezzo stampa ed è la prima volta che si parla di questa particolare declinazione. Noi siamo preoccupati quando si inventa un nuovo reato, specie quando un'ipotesi di reato, quando si parla di informazione. Ora, lo stalking attraverso i media, attraverso l'informazione giornalistica, non l'avevamo mai sentita. Noi siamo certi del lavoro che farà la magistratura, ma è un modo, temo, questo di cercare di intimorire in qualche modo i mezzi di informazione ed è assolutamente inaccettabile. È chiaro che se l'informazione fosse falsa o diffamatoria avrebbero modo ovviamente le persone di difendersi. Sulla correttezza dei servizi delle redazioni di Rete Veneta e Antena 3, che hanno dato voce ai cittadini e fornito ai cittadini informazioni ritenute importanti su quanto sta accadendo nell'U7 Pedemontana, è già intervenuto il Tribunale del Riesame, che ha annullato l'interdizione dall'attività editoriale emessa dalla Procura di Vicenza nei confronti di Giovanni Iannakopoulos. Pochi giorni fa la Corte di Cassazione ha respinto il ricorso della Procura, confermando il provvedimento del riesame. La chiusura dell'indagine e la formalizzazione dell'ipotesi di reato di stalking a mezzo stampa sono arrivate a ridosso della manifestazione per la libertà di stampa organizzata dal Sindacato dei giornalisti del Veneto sul Ponte di Rialto. Una voce, quella dell'informazione veneta, che vuol ribadire nessun bavaglio alla stampa. A fare una cosa di tipo preventivo, cioè mi stai stalkerizzando perché critichi ad esempio la mia gestione di un distretto sanitario, è assolutamente inaccettabile, per cui la nostra solidarietà va senz'altro ai mezzi di informazione e crediamo che la giustizia senz'altro chiarirà questo equivoco. E il sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari oggi in città per incontrare le associazioni di categoria. E questo è un altro passo in avanti per il Tribunale della Pedemontana. E questa legislatura sarà la legislatura capace di realizzare il progetto, ovviamente entro i tempi della legislatura. Parole chiare quelle del sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari a margine dell'incontro a Bassano con le associazioni di categoria. Un faccia a faccia con il territorio e con il mondo delle imprese e del lavoro che ha confermato unione di intenti e determinazione. È un'opera importante che non riguarda solo il tema della giustizia, ma riguarda ovviamente anche il tema della nostra democrazia, della nostra sicurezza, ma soprattutto del nostro sviluppo.
Quasi 70 sindaci che hanno detto sì, 3 province, la regione, anche il mondo del lavoro ha risposto in maniera chiara, compatta e positiva. Il percorso sta andando veramente bene, speriamo di giungere finalmente all'istituzione del Tribunale della Pedemontana. A breve verranno terminate le audizioni con gli altri soggetti interessati, quindi operatori e professionisti del settore. Poi la procedura normativa verrà accelerata il più possibile. Siamo già al lavoro sul testo, siamo già al lavoro sull'impegno poi normativo che coinvolgerà il governo, coinvolgerà il Parlamento, coinvolgerà non solo le forze di maggioranza ma a quanto pare anche molte forze di opposizione, e questo è un bene. Il problema sollevato, quello relativo alla carenza di personale poi da inserire all'interno del Tribunale della Pedemontana, come verrà invece affrontato? Nel passato purtroppo la giustizia era stata vista come una voce di spesa e basta, e oggi invece noi la vogliamo intendere come una voce di investimento. L'istituzione del Tribunale della Pedemontana Veneta, è stato ribadito anche in questo incontro, non sottrarrà risorse umane e finanziarie agli altri tribunali attualmente in funzione, il tutto a beneficio del tessuto socio-economico del territorio. Il Tribunale della Pedemontana può diventare un volano per l'economia del territorio, e lo conferma anche il vicepresidente del Consiglio regionale Nicola Finco, che ribadisce: una giustizia efficiente alza il PIL. Quando si apre un tribunale vuol dire non solamente creare un via vai di persone, ma la possibilità di aprire anche nuovi studi di avvocati sul nostro territorio, portare persone, ma soprattutto portare imprese. L'ha detto bene anche il sottosegretario, una giustizia efficiente porta un 2% di PIL a livello nazionale. Ovviamente noi siamo un piccolo territorio a livello nazionale, ma con una grande produzione, con una grande manifattura, con una grande voglia di fare e di crescere, quindi sicuramente per noi la nascita del Tribunale della Pedemontana Veneta vorrebbe dire veramente dare una svolta a questo territorio, ma soprattutto dare un grande input da un punto di vista economico. E l'apertura del Tribunale viene vista anche dai commercianti e dagli esercenti di Bassano come una grande opportunità per l'economia del posto. Tribunale di Bassano vuol dire opportunità per i commercianti, vuol dire vita nel centro storico, vuol dire passaggio. Sicuramente potrebbe essere una grossa agevolazione per noi commercianti, per alleviare un po' quello che è la burocrazia. Sicuramente può trarne vantaggio tutto il nostro movimento. Secondo me è molto importante anche perché fa riavviare anche molte attività, nel senso che ci sarà molta più gente che viene su e giù, e quindi c'è anche molta più gente che può, per l'attività è molto importante secondo me. Sappiamo benissimo che un tribunale serve un indotto per tantissime cose, non per le imprese, ma non soprattutto solo imprese, ma anche per le attività commerciali. Sappiamo benissimo quanto è legato l'imprenditoria a un tribunale, brevetti o quant'altro, non è solo la causa civile o penale, ma veramente c'è un indotto, è una cosa molto più complessa che magari non tutti conoscono, primo. E sicuramente per le imprese, sappiamo benissimo, è una cosa detta tanti anni fa, un'impresa voleva investire qua nel territorio, ma sapendo che il tribunale andava via ha spostato la loro attività da un'altra parte. Ecco, questo è un piccolo esempio banale, però per far capire l'importanza di un tribunale nella zona. Senza contare poi per noi, piccoli commercianti che abbiamo quell'attività qua nel centro, cosa potrebbe portare? Vuol dire portare gente, vuol portare professionisti, vuol dire portare gente che gira, e potrebbe essere per i negozi, veramente potrebbe essere veramente una cosa grande per tutti. Parliamo ora di alcuni bottoni rinvenuti nel sacco che custodiva le ossa ritrovate in canonica a Stoccareddo di Gaglio, che potrebbero far luce sulla vicenda che sta tenendo l'altopiano col fiato sospeso. Una manciata di bottoni potrà fare luce sul ritrovamento di ossa che sta tenendo l'altopiano con il fiato sospeso da giorni. Nel sacco contenente resti umani rinvenuto nella canonica della parrocchia di San Giovanni Battista a Stoccareddo di Gaglio c'erano anche alcuni bottoni. È quanto trapela in queste ultime ore sulla vicenda, e questa novità porta a pensare che i bottoni siano stati messi nel sacco proprio perché rinvenuti assieme alle ossa nel territorio di Stoccareddo, che nel secolo scorso ha ospitato un cimitero di guerra. Pare, ma l'indiscrezione non è confermata, che si possa trattare di bottone di una divisa militare, dettaglio che chiuderebbe il cerchio, identificando in modo definitivo i resti contenuti nel sacco ritrovato in canonica con quelli di un caduto del primo conflitto.
Resta invece da chiarire perché quel sacco sia stato dimenticato in una soffitta, forse per decenni. Nel frattempo la procura ha aperto un fascicolo ipotizzando il reato di occultamento di cadavere e dovrebbe affidare a un anatomopatologo una verifica per dare un inquadramento temporale ai resti. Pare inoltre che sia già stata fatta una prima ispezione delle ossa riconducibili a un individuo di sesso maschile morto da molto tempo. Tutti indizi che riconducono a un milite ignoto della prima guerra ritrovato chissà quando e per motivi sconosciuti non consegnato alle autorità. Uno dei tanti sepolti nel cimitero militare esistente a Stoccareddo, che raccoglieva i resti tumulati nelle fosse comuni e in sepolture singole dopo la battaglia dei Tre Monti del gennaio del 18, risultata decisiva per difendere la pianura bassanese dal disperato assalto degli austro-ungarici. Il cimitero di guerra è rimasto fino all'inizio degli anni 30, quando il camposanto dedicato alla memoria del caduto Roberto Sarfatti è stato smantellato per portare le salme nel sacrario del Leiten di Asiago. E proprio nell'ossario verranno quasi certamente depositate le ossa una volta finiti gli accertamenti di rito, in modo che possano finalmente trovare pace. Lavori in arrivo sul ponte di Valdassa e scatta il senso unico alternato da lunedì e saranno previsti disagi per la viabilità. Il ponte di Roana sorvegliato speciale. Partirà lunedì un periodo di studio sullo stato di salute del grande malato dell'altopiano che unisce Canove e Roana attraverso le due sponde della Valdassa. Lo ha deciso la provincia, proprietaria del manufatto, per verificarne le condizioni in vista di un corposo intervento di manutenzione già nella programmazione dell'ente, gestito per la parte operativa dalla società Viabilità. Verranno eseguite analisi approfondite sui materiali di costruzione per determinarne le caratteristiche chimiche, fisiche e meccaniche. Le indagini e la raccolta dei dati proseguiranno per circa 2 settimane, condizioni meteo permettendo, e saranno curate da operatori specializzati nel lavoro in sospensione su funi. Un metodo non convenzionale ma necessario viste le dimensioni del manufatto, la larghezza della sezione stradale e la conformazione della valle sottostante. Il ponte continuerà a essere praticabile, ma durante il giorno sarà a senso unico alternato regolato da un semaforo temporaneo. Di sera e durante la notte invece il ponte sarà aperto regolarmente al flusso veicolare. La provincia fa sapere che queste indagini fanno parte di un programma di controllo dello stato di salute di quasi 500 fra ponti e viadotti del territorio. In questo caso però le verifiche sono finalizzate a un intervento di manutenzione straordinaria. Il ponte è stato progettato alla fine dell'Ottocento e aperto nel 1906. Si dice che l'asso dell'aviazione Francesco Baracca volasse con il suo biplano sotto le arcate per dimostrare la sua bravura. Il manufatto è stato distrutto poi durante la Prima Guerra Mondiale e il nuovo passaggio è stato inaugurato nel 1924. E parliamo di un'altra inaugurazione avvenuta oggi e parliamo del nuovo punto di pulizia all'ospedale di Bassano. È stato inaugurato oggi, alla presenza del questore della provincia di Vicenza Paolo Sartori, il nuovo posto di polizia all'ospedale San Bassiano, ora collocato nell'atrio dell'ospedale. Il tutto con un orario più ampio di apertura, visto che il nuovo posto di polizia sarà attivo anche in alcuni pomeriggi durante la settimana. Si tratta di un punto di riferimento importante per il personale sanitario e anche per l'utenza, per la cittadinanza che frequenta l'ospedale. Rientra in un piano di potenziamento più ampio disposto dal Ministero dell'Interno a livello nazionale, proprio perché determinati comportamenti possano essere prevenuti quando è possibile o comunque repressi e sanzionati così come prevede una normativa specifica. E all'Istituto Irigem di Rosà tutto esaurito per il corso di specializzazione dedicato a restauratori e tecnici del restauro. E io spero che la loro mente si apra, spero che capiscano che il futuro è possibile sempre migliorare. Non un semplice ripristino, ma un intervento che racconta la poesia di un nuovo tempo attraverso la tecnologia e mani sapienti. È con questo spirito che Irigem, l'ente di formazione professionale, ha messo a disposizione di restauratori e tecnici un corso gratuito di specializzazione finanziato dalla Regione Veneto. 50 ore di lezione, una classe di 17 restauratori e in cattedra una docente d'eccezione.
Il corso tratta di tecniche multispettrali a supporto del lavoro del restauratore. Si tratta di tecniche non invasive che ormai sono entrate nella routine. Tratterà parte teorica sulle tecniche multispettrali, sull'utilizzo di diversi materiali, l'individuazione di diversi restauri, dopodiché passeremo alla parte pratica, quindi con applicazione di strumenti, acquisizione di immagini, elaborazione di immagini e appunto interpretazione dei dati. Custodire il patrimonio, conservarlo e renderlo fruibile a tutti. Un ruolo, quello del restauratore specializzato, sempre più richiesto. Avere restauratori formati in un certo modo e che abbiano seguito corsi di specializzazione che intendono appunto offrire una panoramica su nuove tecniche, nuove indagini è molto importante. Che cosa si aspetta da questo corso? Beh, sicuramente di migliorare le mie conoscenze e poter migliorare anche nella mia attività lavorativa. E se da una parte si celebra un inizio, dall'altra si premia la fine di un percorso, consegnati gli attestati di qualifica professionale per il corso di tecnico del restauro di beni culturali 2022 che ha visto partecipanti da tutto il mondo. Cosa le è piaciuto di questo corso? A ver, como yo soy restauratrice d'arte, pensavo fare la specialistica in carta. Finalmente l'ho trovata. Un'impronta, quella di Irigem, riconosciuta in tutto il territorio. È un istituto scolastico, un istituto professionale importante per il nostro territorio, non solo per Osà, che sono opportunità che permettono anche di conoscere, non solo poi, e imparare a conservare quello che è il nostro patrimonio culturale e artistico. E ci spostiamo a 9 per le elezioni amministrative e continua la corsa alla poltrona di sindaco del candidato di centrodestra Luca Rebellato. Ripartiamo da qui, ripartiamo dal centro anziani, dal centro diurno. Non si ferma la corsa alla poltrona di sindaco del candidato per il centrodestra Luca Rebellato, un programma elettorale che passa anche per il centro diurno di Via del Donatore. Un abitante su 4 ha più di 65 anni, quindi l'implementazione del servizio è indispensabile. Quindi vuol dire implementare al servizio che attualmente viene svolto, che è quello del centro prelievi, anche servizi aggiuntivi legati alla misurazione della glicemia, alla prenotazione di visite mediche. E non solo, nel taccuino di nuovi servizi anche uno sportello badanti e un altro dedicato al babysitting. Tutto possibile grazie a un lavoro di sinergia tra persone più fragili, volontari e i giovani del territorio. Possiamo utilizzare i giovani per il servizio civile. Quindi per quelle attività che hanno necessità gli anziani, penso a una prenotazione, penso al trasporto per le visite mediche. Clamorosa maxi fusione del calcio bassanese, si lavora per unire Bassano, Cartigliano ed Eurocassola. Il calcio bassanese è pronto a una vera e propria rivoluzione. Bassano, Cartigliano e Union Eurocassola comunicano di aver intrapreso un cammino comune con l'obiettivo di unire le forze tecniche, economiche e professionali per dare vita alla creazione di un'unica società. Uno scenario che si rincorreva da anni senza mai concretizzarsi, ma stavolta sembra che il matrimonio a tre si farà, anche perché a spingere in tal senso incombe la nuova riforma dello sport, con tutte le difficoltà che dovranno affrontare le società sportive. A Bassano dunque si lavora per un maxi polo che abbatta campanilismi senza però cancellare l'identità delle tre squadre, perché nelle intenzioni c'è quella di mantenere intatti e separati i tre settori giovanili, ciascuno con sede nel proprio comune di appartenenza. Il progetto di accorpamento invece è pensato per le tre prime squadre che con il nome di FC Bassano diventerebbero un'unica società pronta a disputare il prossimo campionato di Serie D. Sull'altare i sì sarebbero già stati detti, ma il matrimonio non è ancora ufficiale e in questi casi la prudenza resta d'obbligo. Tante le cose da chiarire, ma la volontà di unire le forze c'è, consapevoli del fatto che un progetto di questa portata andrà a cambiare definitivamente lo scenario calcistico locale. Ora vediamo altre brevi notizie dal territorio. A Bassano, pauroso incidente in Viale delle Fosse. Un pedone è stato investito da un'automobile. Nessun ferito grave, sono intervenuti in soccorso il SUEM e la polizia locale.
Momenti di panico nella notte per una famiglia di Schio a causa di un incendio divampato all'interno di un'abitazione. L'intero nucleo familiare è stato evacuato per poi essere portato all'ospedale. Le operazioni di spegnimento sono andate avanti per diverse ore. La casa è stata dichiarata inagibile. 4 nuovi posti di lavoro all'interno della casa di riposo di Asiago. Un bando riguarda l'assunzione di 2 educatori professionali animatori, l'altro di 2 infermieri. L'annuncio completo è pubblicato all'interno del sito della casa di riposo. La scadenza della domanda è prevista per il 15 maggio. Caso l'aiuola azzerata senza autorizzazione a San Martino di Lupari. Un maldestro intervento di distruzione del verde pubblico. Così viene descritto il taglio degli alberi nell'aiuola fra via Vittorio Emanuele e via Casoni di San Martino di Lupari nell'esposto formalizzato dal consigliere comunale Luca De Santi. Un documento che l'esponente della minoranza ha inoltrato alle forze dell'ordine e all'amministrazione comunale. La faccenda è questa: qualche settimana fa è stato effettuato un intervento di pulizia dell'aiuola sulla rotonda di Casoni, con il taglio completo di piante e arbusti. Un intervento pubblicizzato sui social dall'assessore all'ambiente Stefano Baraldo, che ha incuriosito cittadini e amministratori del territorio. Già, perché sembra proprio che di questo intervento non esista alcuna formale autorizzazione da parte degli uffici competenti. Anzi, pare che non sia chiaro neppure chi abbia eseguito l'intervento di pulizia dell'aiuola. Dettagli non da poco che hanno dato il via a un tutti contro tutti, e tutto è contenuto in un vasto carteggio fra comune e opposizione, con il coinvolgimento del sindaco Nivo Fior, che appunto aveva fatto sapere alle minoranze di aver già segnalato la vicenda alle autorità competenti. Ora il taglio, che si presuppone essere avvenuto senza autorizzazioni, finisce all'attenzione della giustizia e il faldone si arricchisce di nuovi dettagli, in attesa della prossima puntata. Un grave incidente ieri sera a San Martino di Lupari, ferite 2 donne. La strada regionale 53 Postumia si conferma tra le arterie stradali più pericolose della provincia di Padova. Ieri sera nel tratto che attraversa San Martino di Lupari un nuovo incidente. 2 auto si sono scontrate frontalmente. Le 2 donne alla guida sono rimaste ferite in modo serio. I pompieri accorsi da Cittadella hanno messo in sicurezza i mezzi ed estratto da un'auto una delle 2 autiste rimaste incastrata al posto di guida. Sul posto sono intervenuti anche i sanitari del SUEM 118. Le 2 donne sono state stabilizzate e trasferite in ospedale, una in elisoccorso, l'altra in ambulanza. Sono gravi ma non in pericolo di vita. Prima serata con Focus e il nostro direttore Luigi Bacciali. Ospiti saranno Stefano Marcon, Luciano Meneghetti, Emanuele Munari, Ivan Palasgo, Valentina Pillon, Francesco Pontelli, Massimo Venturato. Quindi appuntamento a partire dalle 21:15. Ora diamo sempre spazio alle previsioni del tempo di domani. Il nostro telegiornale termina qui. Ringrazio tutti voi di essere stati in nostra compagnia. Buona serata.